Ciao a tutti ragazzi, allora oggi voglio fare una partita, non proprio una partita, ma un gioco, cioè già giochiamo a Left 4 Dead, però praticamente diciamo che era più che altro per dirvi le ultime novità che avevo deciso di postare, però ovviamente mi serviva un video qualsiasi per potervele dire. Allora, prima di tutto ho pensato che purtroppo, visto che tanto non la state seguendo, la serie di Left 4 Dead Rising 3 non la continuo, perché tanto alla fin fine, l'ultimo video, non l'ha visto quasi nessuno. Continuerò, ho già preparato un altro video nella nostra campagna di Underworld con il nostro Sacred, visto che purtroppo è un po' che non le postavo. Più che altro avevo pensato anche di prendere qualche nuovo video, ho pensato di fare qualche altra serie, però ovviamente prima volevo andare a un buon punto con quelle attuali. Per quanto riguarda la serie di The Sims, fino adesso sta andando, quindi magari farò qualche altro episodio, tanto si sa che The Sims non finisce mai, quindi volevo andare avanti un po', vedere un po' anche le novità. Avevo fatto un episodio speciale, solo che sembra che nessuno l'abbia voluto vedere, magari gli interessava vedere i nuovi costumi che erano usciti per il gioco, in più c'è la nuova modalità che adesso potete far risuscitare i vostri fantasmi, la cosa è carina perché così, anche se tu hai perso un sim perché è morto, magari puoi continuare facendolo risuscitare da fantasma, poter continuare a giocarlo, quindi la cosa era abbastanza divertente. Vabbè, diciamo che per il momento di novità assoluta non ce ne sono altri, io direi di andare avanti con la nostra partita, vediamo un po', c'è una bella partitina, sì, vediamo un po' di andare avanti. Che cazzo va? Mi è scappato, fratellino. Niente, proprio scappato. Eccolo, fratellino. Non male che ho ammazzato il fratellino. Io veramente volevo questa. Ok. Boomer. Lady Boomer. Eccolo. Eccolo. Eccolo che arriva. Adriglietta. Sempre buona. C'è l'adrenalina, abbiamo. Qui c'è. Qui c'è un cazzo. Ci sono le pillole. Chi voglia le pillole? Come avete visto, ho cambiato un po' le skin, abbiamo messo a posto di coach, abbiamo il nostro bel Terminator con schwarzi che a me piace. Come al solito, Yoko non può mancare, in più ci ho messo roba, perché stavo in fissa. Splitter. No, il tank, il tank, il tank. Tank di merda. Fottuto tank. E' ammazzato il tank. Bravi. Non avrei mai pensato. E' ammazzato il tank. Molto avvi qui. C'è il mauto. Oh, cazzo. Cazzo, voglio andare. Niente junkie, grazie. Mori, signora. Mori, vuole dire che dai fastidio? Da ti ha fastidio. Da ti ha fastidio. Glitter, glitter. Da fastidio. Perchè sarà fermato? Oh vabbè ma seguito solo Nick quell'altro due imbecilli mi spieghi che stanno facendo questi due ma siete deficienti o cosa? Io penso proprio che siete proprio deficienti All'hanno finito di essere deficienti? Niente c'è sta cosa se sta a curare l'altra sta a venire No non c'è niente non c'è niente se muoiono quel cazzo di sedere andiamo avanti Ma questo mi farà molto comodo No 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 Oh Tu bellini su, mamma mia un'ora, qui c'è niente, piscio, qui c'è qualcosa, Now let's open this up RELOADING! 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 Bravi! Ah, hanno ammazzato Fardellino! Bravi! RELOADING! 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 Janky Oh, fate fuoco, non rompe le parte E' volato, va tangenziale S buttons Who is that? Cơm down Bounce Right North territories I got it Good shooting ben caught e mi nasi comando ben caught junkie, junkie scendere, scendere oh perchè me ti metti sempre davanti pulciaro dai muovere le chiappe io non è che ho tutta la vita per voi salire, salire salire a bestia mazza ha preso il fuoco da là e che oh, è da steek Viga viga fuori delle palle Oh che leva Questa è andata uscita fuori Da standard Non lo sai che A standard Ha chiuso E cagare Viga le vedete i piedi Andare andare Muovere i piedi Arriviamo con il fratellino Puramo Nick Che non si sa mai Tanto c'è un altro medit per te che ha lasciato il fratellino Questa è andata uscita è andata uscita Reload Reload Questa è andata uscita Questa è andata uscita Questa è andata uscita Dai torcino Mamma mia Lucette di merda Questa è andata uscita Questa è andata uscita Questa è andata uscita Dai con questo cazzo di acido Che qui in scemo tempo Fa una partita ultra rapida Quella proprio a buffo Ehi sorry about the lack of history in phase one coach Zitto Zitti C'è nemmeno la ruscia Tu non vedo un cazzo Fumatore Fumatore Fuori da via di boomer Vabbè Vabbè ci nemmeno che fumo tardi eh TANK Cipua Finito le cartucce Sto mezzo arruinato Dai muoviamoci Che facciamo tardi Non ci abbiamo una vita Per fare una partita Per cazzo Dai Muoviamo il culo Prima di subito Perfetto Medikit L'ho preso? Si l'ho preso Via via Il fratellino non c'è no? Ah qui sono le cartucce Però aspetta Qui c'era sempre qualcosa Fammi vedere un'occhiata Oh vedi c'è l'M60 Mi serviva Oh vedi c'è l'ho preso First aid First aid here Charger Charger Hey I'm reloading Charger Alice what did you just do? Hey Incoming Reloading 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 I'mma reload Reloading Let that drone get away Reloading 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 Non male che non sono sceso Andiamo giù perché se no qui mi finisce mai se stronzate Ma sono... come si dici? Sono un coglione Andiamo al culo Dai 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 bellini Ci siamo tutti? Uno, due e tre Via, fuori dai papi Via via Andiamo, andiamo, andiamo ragazzini Vabbè, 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 bambini Ci siamo tutti, via, muoviamo il culo C'è il junkie, junkie, junkie Fanno culo al junkie Dai dai che siamo arrivati Via via, veloce A posto Strano, ho pensato che gli ha sparato Puglio Comunque non importa, l'importante è eliminarlo Con la witch item Il problema è che gli ho sparato poco perché Dopo gli ho tarato la cosa Non sono riuscito a sparargli a quanto gli ho dovuto Ma a compenso gli infected Per un punto ho scolato io Un sacco di roba Ovviamente a me non mi serve Perché noi abbiamo La massa santa Guarda chi c'è sta Bellini Strano, com'è che Rakele non C'è com'è che Zoe non c'ha la skin cambiata Ma forse mi sa che l'ho levata Ma comunque vedi Albert Wesker e Ash Della casa, è bellissimo Ci siamo Scendiamo Che fisso E' uguale Schwarz Ancora io ho fatto uguale Ancora Robocop E poi c'erano due Sia Robocop che c'erano Ghost Rider Ok Vai da cazzo Oh Hunter La pistolina L'Hunter è difficile farlo fuori E' morto il vecchio Allora Ci abbiamo da recuperare le taniche Quindi andiamo a recuperarle subito Tanto Sappiamo che dobbiamo recuperare le taniche Allora La tanica numero uno Sarò la solita strategia Ok Prossima tanica Un altro fucile No Sto sprecando L'M60 Sei matto È un delitto sprecare l'M60 Ehm Niente Dove è andata a sta parte Qui l'abbiamo prese Come non la prende Ecco qui ce ne stanno un paio C'è sta zoia Che c'è para il culo Guarda tostava una Qui che c'è I'm Stork Ciao Junkie Glitter Sputato male però Ma insomma Volendo ha sputato bene Dovevo passare dell'aio Sì ma dovevo passare sopra Pennelli Che pavolo Tutto in giro a cazzo Eccolo là Prendiamo la tanicccia La portiamo giù Non mi ricordo quante taniche Se hai 10 Ne abbiamo recuperate 3 Sta pure attento perché Se sparo E rompo le taniche Abbiamo finito la partita Dai io costo mitra Finisco l'M60 No Bionder sicchio L'ho ottenuto fino adesso Anche pro Oh Fuori dai piedi Sono quelli che sto a far tanic C'è boomer Boomer Spara boomer Spara Spara quel cazzo di Gabe Newell Vaffanculo Vabbè Vabbè Non gli ha sparato da voi Questi cazzo Sono problemi vostri Aspetta lì c'è una tanica Non l'avevo vista No vado dai piedi Bravo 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 Hunter Allora Sono C4 Con questa 5 Leva dai piedi Siamo veloci Non abbiamo tutto Sto tempo A disposizione Dovrei fare una cosa In fretta in fretta In fretta e furia Tanto Ce n'ho del gente Che mi para Le natiche 6 Tank di merda Oh ma che serve Maradoneta Pensateci voi Se a me Me vi è darito Vaffanculo Arjanki Eh dai Fate qualcosa Deficienti Mamma mia La deficienza Ve si porta Penna tale Ma Leva dai Fate qualcosa Quello che vi pare Basta che me li tenete lontani Ancora Una fanculo Basta che mi tenete lontani Tutto a posto Comunque Eramo ripassi a 6 Con questa 7 E l'altra 8 Quindi mancano Due taniche Due qualsiasi Basta prenderle Me ne frega un cazzo Basta Spicciamo Tanto Mi appasta Un caricatore Di M60 Non è che ci devo fare La fiera Muoviamoci Che io non va spesso Fa' Al cuovare Mazzà Un'ora per tirarlo giù Nord tank E' cagato Che cazzo Vai giù Oh Vaffanculo Perfetto L'ultima E due taniche Prendiamole Doggiato Per qualsiasi cosa Io ho Doggiato Oh Come me levi sta donna Da mezza Lì Nanno pure fastidio Perfetto Una sta là Questa sta qua Brava Un culo Ma perde tempo Yoko Venetemi li lontani Lo sparate A tosta Al carburante Che mi fate Perde tre Cattani Che di carburante Vi ammazzo Vi ammazzo io Ma prendo Medikit Ultima Dovete un po' Lì dovevi ammazzarlo Lo splitter Mannaggia La vostra mignota C'è un altro tank Via via Levamo sedate le palle Dai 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 Apri sta cazzo Devo Dai io che se ne andiamo Oh abbiamo finito Se siamo dati Para tangenziale Ma che cazzo è Il fucile lì Sospesa a mezz'aria Bellissimo Ah Era un labbile Quindi dice Mici mici Ce l'abbiamo fatta Diciamo Fatta questa Perché è piccolina Cioè un attimo È abbastanza corta Giustamente Alla fine L'M60 Ci è servito Beh non potiamo Mica sprecarlo Che è stronzata Questa è un tempo De casino Normale Vabbè ragazzi Ho deciso che concludo Qua il video Spero che il video Vi sia piaciuto Spero che le novità Che vi ho aggiornato Siano servite a qualcosa Noi ci vediamo Ai prossimi video E come sempre Da Rizzenka Ciao